Io credo che sia una cosa molto fondamentale specialmente per noi ragazzi che iniziamo ad intraprendere un percorso sano e nel rispetto degli altri. Il bullismo, un brutto fenomeno riportato qui oggi al campo per un incontro con voi ragazzi. Sì, questo è un fenomeno che specialmente tra di noi è molto diffuso e quindi è un bene che si fanno queste iniziative appunto per cercare di debellarlo. Quindi sono delle iniziative importanti che ci fa piacere anche a noi ragazzi partecipare. Sono alcuni dei 4.000 studenti provenienti da numerosi istituti di scuola media superiore della provincia di Agrigento, protagonisti stamane della partita della solidarietà Un calcio al bullismo, svolta allo Stadio Asseneto di Agrigento. Un evento di notevole rilevanza sociale di cui la nostra emittente è stata media partner, che ha coniugato sport, spettacolo e solidarietà contro la piaga del bullismo. Un'iniziativa promossa dall'Associazione Amici dello Sport presieduta dall'avvocato Enzo Caponnetto. Sì, oggi è un momento di gioia, di divertimento, dove questa partecipazione di massa deve riaffermare il principio che il calcio deve essere considerato uno sport e come tale noi lo interpretiamo. Sono scesi in campo 21 giocatori, tra ex glorie dell'Acragas, giocatori della Fortitudo e studenti della scuola di Amici di Maria De Filippi. Benvengano queste manifestazioni perché sono messaggi che noi che siamo istruttori di sport dobbiamo lanciare a questi giovani che si stanno un po' perdendo. Quindi no al bullismo, sia alla solidarietà, sia alla beneficenza, sia al volerci bene. Noi ci saremo sempre a queste iniziative perché sono delle iniziative che sicuramente fanno del bene e cerchiamo di aiutare a fare crescere questi giovani di oggi con una mentalità diversa di quella che stanno crescendo, perché effettivamente oggigiorno siamo un po' allo sbando. Per noi è un piacere, anzi cogliamo l'occasione per ringraziare chi ci ha invitato e insomma, speriamo che sia una festa per tutti, insomma, che c'è bisogno di un po' di aiuto da parte di tutti. Insomma. Siamo felicissimi di essere qui a dare il nostro contributo sia a livello calcistico sia a livello musicale o per quanto riguarda i ballerini o quello che siano. Noi siamo qua per contribuire con la nostra arte, con la nostra musica per questi eventi di solidarietà. Agrigento ospita un momento di solidarietà in cui vengono coinvolti i ragazzi. Un momento di solidarietà importante perché tutto lo sport è una forma di aggregazione spontanea che aiuta molto le forme di socialità che devono soprattutto essere stimolate all'interno degli istituti scolastici. Il Comune ha patrocinato questa iniziativa contro il bullismo, che oggi è uno dei fenomeni più gravi che si manifestano tra i ragazzi. Quale messaggio da lanciare ai ragazzi in un ordine di insegnamenti che dovrebbero essere quello del rispetto verso gli altri, della solidarietà, specialmente tra i giovani? Nell'ambito dell'iniziativa ci sono due parole, solidarietà e un calcio al bullismo. Credo che i ragazzi già da soli sappiano esattamente quanto sia importante il senso della solidarietà in tutte le fasi della vita. A conclusione della partita, ballerini e cantanti del famoso programma di Canale 5 hanno presentato uno spettacolo dal titolo I migliori anni con amici. Ha chiuso la giornata di festa e solidarietà la cerimonia di consegna di targhe e coppe ai cartelloni più significativi realizzati dagli istituti presenti con a tema uno slogan contro il bullismo.